E' felice! Sono belli e vogliono competere per il titolo di coppia più sensi. Andrea Attila Felice e sua mamma Monica insieme per divertirsi. Wonder Woman, non ci sono parole. Niente, tu oramai ci stupisci di giorno in giorno. Settimana scorsa eri tutto Broadway. Questa volta addirittura supereroina. Secondo me quando torni a casa tuo marito ti risposa. Sono sicura. Siamo pronti per la nostra prossima cover. Insomma, una mamma è sempre la mamma. Amorevole, severa, casalinga, ballerina. Ma dillo Monica. I'm Every Woman nella versione di Whitney Houston. E' felice! Applausi. Applausi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.